Attenzione popolo, attenzione! Quando sarete vecchi voi racconterete davanti ai vostri focolari, ai vostri piccoli nipotini, quello che avrete visto oggi qui, nella vostra città, il grande, grandissimo Ricky Shot! Avanti campione, spara! Quel dico da perro non sbaglia un colpo. Porci, maledetti porci! Whisky, madame! Sei tu, Billy Kane? E allora? Mi hanno dato questi per uccidere. Vattane, Billy! Perché questa volta non ti risparmio. Ho bisogno di te per ammazzare Billy Kane. Billy! Anche tu sei un'icco di putta! Spara a me, cane! Spara! È un uomo di Billy Kane? E che te ne importa? Che ne sai tu di quel treno? Che ne sai tu di quel treno? E che ne sai tu di quel treno? Grazie a tutti.